Forza Italia davanti a Fratelli d'Italia. La Sicilia esprime un voto che porta avanti il sogno liberale di Silvio Berlusconi. Il dato segna un importante avanzamento del centrodestra moderato ed è Tamaio a primeggiare su tutti, facendo il pieno di voti, 106.000 le preferenze che praticamente confermano le previsioni della vigilia e che aiutano Forza Italia a mantenere il primo posto in Sicilia. Adesso si guarda alle future elezioni nazionali e regionali con il risultato, quello appunto di Forza Italia, che va sicuramente considerato. Adesso vediamo chi sono gli eletti in Sicilia. Sono due di Forza Italia, Edi Tamaio e Marco Falcone. Se uno dei due rinuncia, subentra Caterina Chinnici. In Fratelli d'Italia la prima eletta è Giorgia Meloni, seguono Giuseppe Milazzo e Ruggero Razza. La Presidente del Consiglio dovrebbe però rinunciare. Per il PD andrà a Strasburgo Giuseppe Lupo. L'unico seggio per la Lega è di Raffaele Stanganelli. Per il Movimento 5 Stelle l'eletto è Giuseppe Antoci. Per Alleati Verdi e Sinistra al Parlamento europeo andrà l'ex sindaco di Palermo Leoluca Orlando.